Giorni, ma Bad Boyz? Madonna, Flur! Sorry e Gotagoo Ah, il dentista mi chiama, vado! Devi stare zitto un attimo, prima di cominciare gli ho detto J-Ron, lo facciamo Bad Boyz? E lui mi ha detto Ma io ormai non ci credo più Cioè, figa, sono due anni quando mi dice Ma mi ha detto, se domani lo facciamo almeno 800 volte Ma fidate che se Johnny ti chiede di fare Bad Boyz Per giorno stesso gli casca un aereo in caboccia Eh no, Dio, eh, Job, eh, devo uscire Abbiamo un risumato personaggi importanti come Blur e Johnny Creek Ma regà, buongiorno Bene ragazzi, qui Rol e bentornati Siamo qui oggi, tornati con le... Eh, che cosa, manca! Oggi, come avete già visto, abbiamo un risumato personaggi importanti Johnny Creek, Blur, Zanone, Dread e Marza Io lo so sempre E infatti il titolo della prima gara è Corsa e Retro Hanno un po' quel sapore nostalgico Ah, Cristian, dammi la spinta e te do due calci No, no, what's up, Cicchè? Blur, sei un coglione, ma se ci sono io sulla strada? Volato Eh, volato Ah, se te è sano, allora va bene Sano Sano, che cosa? Con che zezza? Ma io sta gara? What? Ma non è a gara quella che facemmo che c'è sta il coso impossibile? Oddio, sì, sì No, vecchio No, no È quella di Delu Raga, tranquilli Ho due gare, ho due gare di backup pronte Vabbè, stai disgustoso comunque Cioè, veramente mi fai salire l'ebola Che macchia devo prendere qua? La T20, Johnny Ma io l'ho preso la T20, maledetti i bastardi Hai fatto bene? Ah, ok Vabbè, Gianni sei proprio rincoglionito comunque Ma la T20 ce l'ho personalizzata Mi avevo chiesto di aspettare Bene ragazzi, qui è Geron e ho appena sfamato la chanson Abbiamo rifatto tutto, incredibile, eh, si riparte Cazzo è, ti sei fatto una pera di cocaina, santo Dio Vabbè, allora torno in depressione, raga, tranquilli Ragazzi, ma io stavo scherzando, ho preso lo Siris, ma mi ha preso la T20 veramente Ma pure a me mi ha preso la T20, ma perché? È perché l'ho presa io e vi sta bene, così imparate a incularmi Eh, che cazzo parlo Vabbè, regà E levatevi l'archiazzo Raga, io, io, comunque Che è quel verdino bellissimo, Zano, hai scelto un cosano Quanto pratico quel verde, vecchio Ho trovato il mio colore Ciao, Marta Ciao, Marta Ma che sta succedendo? No, regà, ma che cos'è? Zano No, dai, non tirare di No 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 Oh, che sta roba Dai, ci stanno ancora sti muri sorridenti da fare, che palle I wall rite Oh, basta Oh, no Io lo stavo parlando a bocca No, no, Red Cosa, Red? Cosa? Io sono primo Ah, regà, la macchina mia sta a tira dritta Ma che cazzo dici che sto primo? Aaaaah Ma poi la strada è al contrario E niente, io ragazzi ho preso Ron in tutte le posizioni Ma io cosa vuol dire Marzia? Ti ho bucato ogni volta, pure prima chi ti ha preso la macchina Ah, eri te il bastardo Tutte e due le volte Scusa, qualcuno di buon cuore Mi può dire che cosa cazzo bisogna fare, grazie? Premi R2 e va da solo, Fra Ma io so, secondo, e Gianmarco dominiamo Ah, ma che cavalli Sto a lui Ma se non avete mai vinto Una gara Gli allenamenti all'ippodromo funzionano No, raga, Blu è proprio finito È andato, ha vinto Finito andato Ha stravinto, raga, è avanti Ci vorrebbe un controller spento In questa situazione No, c'è il controller blu Quello spaccato a metà, questo non si spegne Però è a metà Io so, io sono ancora a punto esclamativo Ma tanto io so chi maldrifta sta partita Johnny Creek che sta ancora al primo World Ride Si incontra che sbaglio Ma devo girarmi qui, che cazzo devo fare Ma che parla con la mappa Ma aspettate So volato Ma che ma aspettate, io insomma manco do sto Do sto finito No, vabbè, va buono No vecchio Oh, Johnny Creek si è mosso da qui Diceva di essere al punto esclamativo Sì, no, no, ce l'ho fatta, ce l'ho fatta Diceva di essere al punto esclamativo Eh, l'ho visto Guarda, te il World Ride come devo prenderlo C'avevo detto, gara, vincevo Quattro cazzo so forte Ti l'hai vinta la prima, bra Hai vinta la prima Mo vedemo l'altra Tra, easy game Atta che drumberon Papoyese e tigri Iiii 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 No, raga, vi prego, non arrivate Basta che non arrivi marzo, cazzo Qua, che se no qua dietro è un disastro Ce l'ho, ce l'ho, ce l'ho, ce l'ho, e got it Quinto posto, pessimo Che disgusto umano che sei, veramente Sta zitto Fate legare che non sono adatte alle mie macchine Ha le tue mani Ma guarda qua Vi faccio delle fotografie Chi è questo? Ops Mi ha già marato Ma a me basta battere Ron Eh, eh, eh Best laps by E non c'è scritto nessuno No, nessuno l'ha mai finita Non l'hanno mai finita I cabba zizi, Johnny Bravo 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 Che li fammo Qua vi sento carico Guarda che partenza flash ti faccio C'è anche i cabba zizi No, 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 no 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 Bravo zzzano, qualt'er esatto J-Ron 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 Oh, che trip Chi è che è caduto insieme Ma che è No, isa Did I disappoint you J-Ron R-Ron R-Ragà, sono arrivato al contrario R-Ragà, l'ho fatte L'ho fatta la mia botta Sifra Sì Ma come l'hai fatto Bravo zanone Sono arrivato su Marte Quanti giri so? Due J-Ron No, raga, io non riesco a far neanche la prima spirale No, neanch'io raga J-Ron già incinta cosa è questa la capiscono in pochi oddio ma che no è da rifare al contrario no è da rifare al contrario no ci stavo io figli di puttana se mi prendevate oddio no si rifà al contrario no ci schiantiamo male posso chiedervi una cosa no ma l'avete già fatta tutti tranne me e dread si e peggio anni siamo fortissimi ok grande dread mi piace prendi la spirale no johnny è arrivato godo veramente tanto certo che ci scontriamo finché sei in mezzo alla mia strada che non ti vedete oddio l'ho schivato uno oh raga sto schivando tutti ci l'ho fatto sto arrivando guarda qua come ti faccio gli spirali no dread no già ma non si può fare bravissimi signori johnny siamo veramente competitivi se non tenete la destra ci schiantiamo male no raga io non riesco non riesco neanche io neanche io non c'è la faccia mi dispiace marzo e la convergenza non ce la faccio troppi ricordi e non ce la faccio troppi ricordi ma adesso lo faccio impazzire ragazzi in chiodo e lui sbaglia ma non è una cosa divertente per me tantissimo geno per me tantissimo bravo oiii sono troppo negro lì dai sto qui da 20 minuti non va non va non va non va gira cosa che ti turba è facile mi sta irritando veramente parecchio in questa gara tra ma io devo far vedere a blur chi è il campione di gta online ma sta zitto che no non ho preso ecco tre però sei un coglione sto facendo manovra no cristiano c'è ero ero lì c'hai capito ti stava dietro sto parcheggiato qua dread non riesco a muovere scusa dread tu fai manovra in una spirale si johnny stai zitto no cristiano no vabbè non ha un altro no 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 raga che quando mi chiamo per nome sapere che shit è skating real raga non mi ha mai chiamato per nome in otto anni raga è successo qualcosa di brutto ma te ci sei pure arrivato oddio che schivata o gesù non ho schivato ancora al primo giro no no raga per piacere oddio sono rimasto dentro johnny non ce la fai proprio no no raga io c'è io se io ce l'ho fatta cioè se io guido e poi viene la macchina di non infatti vabbè è una presa per il culo comunque no raga come ho schivato gli ultimi due non ha senso non ha senso come ho schivato gli ultimi due io vi odio dovete mettere senza collezione oppure togliere johnny cricchi in questa cosa raga che assurdità vedi molla anche un po l'r2 se non vuoi andare troppo tempo mi prendi per il culo no johnny aspetta una oh oh ma mi prendi per il culo brutto cratino guarda ti giuro parole bollenti hai caricato su youtube un video che sia parole bollenti no no sei disgustoso sei non voglio sapere nulla guardati io sono arrivato te no è una cosa incredibile no johnny johnny ma che cazzo fai ha visto uno degli ultimi video suoi si ma mi ha rubato una vittoria sono figo della mignotta qualcun altro vuole insultarmi eh ma a tre punti fra andiamo a prenderlo marzone mi sa che ho preso la macchina a caso perché la stavo guardando vabbè johnny ci mangia però vabbè insomma poi alla fine uno dice che è colpa degli altri che cazzo ha preso che non mandare il file di audio ho preso la formula 1 rega un trasformer eccola a destra johnny se vinci ti do 10 euro su paypal a rega io non posso frenare con la macchina e ci è stata a prendere le scocce cioè capite che cosa significa proprio perché non freni che cos'è sta roba è tutto automatico dimmi di si e a me non lo è stato che cosa devo fare no tm è tutto automatico j no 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 raddrizzati si può fare oh fuck eh raga è molto bella è ve lo assicuro no no ti prego arrivaci ci vuole un po' di luck ma è bella sono arrivato sono arrivato madonna che è il tuo passo c'è blur secondo non muolla un cazzo raga ragazzo la mia la minaccia greca canto non ho tirati a grigi ma c'è blur che mi presta arrivo zano sano prima mi chiama toni mozzano arrivo zano preferivo toni preferivo figlio di bastardo non è che sono la macchina non è performante a parte che c'è la macchina personalità parli personalità c'è la macchina personalità c'è la macchina che parla bene crede che sta pensando a qualcosa perché mi fa strano che non me supera no perché qui sennò si schiantiamo come prima marza esattamente dai marza dai così macchinetta vola fucking scia ah incredibile che aggressività questa proprio the king o quando salgo lì in melagon te magno più una merendina vecchio non le compro più dai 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 dammi il secondo posto dai non cedere paga dammi dei soldi 20 euro paypal 20 euro ce la giochiamo tutta quanta nel titanic se fra sono arrivato adesso è il momento di blur di pagare su questa cosa ancora che rompi il cazzo che l'ultima volta che hai vinto una gara sul cta avevi i capelli e la barba che avevamo fatto a cambio de posto ma nemmeno mai a fio da una mignola sei disgustoso veramente quindi posso recuperare già non se lo butto fuori di nuovo chi è che ha preso quella macchina ma che cos'è questa macchina nera ma chi è che l'ha preso ma che macchina è fatti curare da uno buono si si ridi ridi poi vedi quando ti starò dietro e ti svernicerò il fanale con la mia sbarra vediamo quanto è riuscita ma che impasto tutti blur eeeh blur no johnny devi morire di cancro johnny nooo nooo non ti ho toccato fra godo godo fra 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 dove dove nel titanic dov'è il titanic eeeh ho seguito johnny crick nooo sono andato fuori strada raga io sono andato dritto sulla spiace aia porco de maio ma che sono i motori ma ho preso uno scoglio ma che c'è stanno quelli in moto chi è che ho preso quello in moto che cazzo è sta gara porco due ma perchè c'è la gente in moto qua cosa sta succedere mi è passato johnny crick e la sborra dio porno ma questo non ci assomiglia manca il titanio non è proprio il titanio non era fatto il titanio eh spero sei ancora entrato al titanio guarda guarda sono invidico ma scusa ma il titanio ha dei tubi così grossi invidico no ragazzi no no ragazzi c'ho jk indietro no jk perchè a me perchè chi è l'aranciano jmards sii nooo rimani intanto blur è indietro ed è qua ed è qua blur è appena vedo il tubo adesso lo vedrò è qua blur ma dove bisogna andare nooo no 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 molly perk o sei ragazzi io sono stato penalizzato da johnny x ma non ti ha toccato jano no no me l'hai messo al culo johnny ho visto ho sentito ho fatto vabbè ma quella non è colpa mia mi ha notato e quando ho visto no non uscire beh buona dalla macchina ony c'è quel bambino di mezzo là davanti oddio ma che è l'acqua qua oh raga ma come si passa io sto a morire raga intanto la mia macchina sta davanti ma ma che sei la roba no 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 ah ma va ah ma va ma non andavo a messa no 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 piano piano johnny è morto nooo perchè sono morto dai no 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 ma zio ma c'è la marea che mi fa salire no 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 johnny ora blur ora blur ma poi l'acqua se ora o mai più che è qua no non posso frenare brutto cretino guarda veramente c'è veramente si starà con l'asciugamanino no ho 10 minuti di alta marea non lo so io a seguire quella macchina rosa di dread Johnny tu hai scelto la macchina migliore per far sta roba ma perchè ti pare ovviamente ma raga ma stiamo entrando nel titanic è una cosa fantastica non me lo ricordavo con i warride delle macchie non era così il film sono arrivato sono arrivato sono arrivato un combattente giapponese ah sono fuori lo sapevo che la sultan rs era la più forte macchina fate fuori il grassone per favore no ma non ha speranze di prendermi con la mia tvent personalised mancano 10 checkpoints l'importante è che blu stia dietro ma la t l'ha nominato mi sono suicidato questo è il mio straordinario risultato terza posizione bravo gk con quella macchinina lì e hai fatto i numeri teo ti ho fatto mandare la polvere ma non mi direi che tam blue non arriva ma sarebbe bellissima cosa le vengo a vincere le gare di domani ci sono lo screenshot di quel messaggio che pari con johnny crick un punto cazzo ci sta lo accetto e johnny ma la sultan c'è una storia alle spalle è la sultan del potenziale raga per oggi è tutto speriamo che vi siano piaciute mi raccomando un bel like per johnny crick raggiungiamo 32.000 like per bad boys che tanto non farà non c'è bisogno di dire alla gente queste scuse dei like tanto non lo faremo lo stesso vero il dillo dillo passo il tempo a farti le pippe con i fazzoletti io direi di chiuderla qua finiamola qua ragazzi le pippe con i fazzoletti eh vabbè vi salutiamo a settimana prossima ciao a tutti bella